giuseppe scrima gaza per la pace da conquistare avete lanciato nello spazio senza tempo l'urlo nero dello sgomento dilatato all'infinito dall'eco che più crudo ti scortica di dentro avete asciugato coi corpi prostrati i cigli di strade bagnate dal sangue innocente strappando i capelli dal capo come a togliere dalla vista una verità che non sia questa avete coperto di carezze infinite quei teneri visi smarriti nel sonno mefitico a fianco a geli di letti di latta ricoveri arrangiati state lì inginocchiati con il capo diverso immerso sui corpi straziati soffocando i pianti spezzati dal cupo singhiozzo ma già un pensiero si fa spazio e si accende nella mente già una sillaba bisbiglia sul labbro bagnato di sangue e saliva vendetta e la morte del nostro oppressore sia presto portata nel nome del signore se solo poggiaste sui piccoli corpi inermi l'orecchio in ascolto sentireste l'ultimo palpito rimasto ripetere un suono che devasta disarmante placarvi nel cuore con un semplice basta poesia tratta dal libro frammenti di spirito aletti editore